Ed eccoci qua ragazzi E torniamo al mondo su Perché continua su giù Su giù su giù Ma i livelletti sbloccabili sono finiti per cui Ah che bello Tadam Andiamo avanti Livello 18 Ah Ah Ale Un altro livelletto col ghiaccio Come sono contenta Tra questi e il masso Sono proprio i livelli in assoluto I miei preferiti che non vedevo l'ora di fare Ma va in culo Ho saltato io Allora con calma Mantieni la calma Carlotta O almeno provaci Io odio le focche No non è vero Sono adorabile le focche Per quei bastardi che le vanno anche a cacciare Per la pelliccia Meriterebbero di Gli strapino le patate Palle si ritostante Poverette Ah cavolo Qua mi sa che c'è la piattaforma famosa Che non devo morire Mannaggia Eh vabbè pazienza Tanto come ho detto nel video precedente Finisco il quarto mondo E poi Prima di iniziare il quinto mondo Porca puttana Roba che cadevo Prima di iniziare il quinto Vado a prendere tutto quello che avevo Sospeso dietro Così Una volta che ho fatto tutto Vapro sono a posto Quindi non temete Che non sto lasciando indietro niente Non è da me Non è da me Fits Ma ce la faccio? Sono impedita Eh infatti ho quella qua Rifarò tutto I miei prodi Non è che non mi fido Ok Ok Riccio di merda No scherzo Nemmeno i ricci mi stanno sulle palle Madonna Benzai Ma che cazzo hai combinato? Ma dai Ma dai Questa è epica Questa me la devo salvare da qualche parte Oh mio dio Lei mi si sbloccava il cerchio Continuava ad essere premuto Oddio mio Ma tanto ormai le casse Non le posso prendere tutte Quindi Ma non c'è niente no? Madonna mia Madonna mia Adesso basta Ce l'avrò in mente per giorni Sta scena Ecco grazie Se non vengo schiacciata un po' E' meglio Ok sono alla fine Ma va in culo Ma adesso sono distratta Porch'è Adesso concentrazione Dai che sono alla fine Basta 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 Dai adesso Concentrazione Ok Benissimo Andiamo avanti Ma bon dai Altro livello qua Delle rovine Che bolle Qua c'è la nitro Bastardi Ehi no Laggarmi Cazzo Roba che falisco il salto Beh voi state pure lì Che figura di merda Etica Dici Perfetto Pianja Ah la piattaforma verde Allora andiamo Il mio verdino Bellino Il mio colore preferito Spera che Sto attenta qua Che Ok Può accadì per un pelo Avevo Calibrato male il tempo Ma qua li vedo Per cui Faccio Lo stesso Ma porca puttana Il lag di merda Mi ha fatto sbagliare il salto Non è giusto Non è giusto Lag di merda Ti butterò giù dalla finestra Computer Primo poi Perché mi hai proprio rotto le palle Adesso sono anche senza acqua Bastardo Proprio il salto Dovevi farmi cannare E ancora eh Stava allargando Porca Eva Bisogna vedere se ci sopra abbastanza Arrgh Mi sta facendo incazzare Sti livelli Non poco Cioè sono quasi più difficili I livelli del mondo 4 Del mondo 5 Alla fine Quelli del mondo 5 Sono anche abbastanza Facilotti Le ultime parole famose Infatti io me le devo risparmiare Sti frasi Perché poi Il mondo 5 Continuerò a morire E sono Sono una scema E poi ho sbagliato Io Dio Basta Laggarmi Mentre salto Soprattutto Con calma Ragazzi Ce la posso fare Stai qua Il limite Crash Lo fai per la gemma Arrgh Eh ma tanto Gli acquoco Non mi servono a niente Se muoio da imbecille Vai in culo Ce l'ho fatta Uh uh Ci saranno casse Di là Ma chi lo sa Andiamo a vedere Senza morire magari Senza morire No scherzavo Allora la gemma ce l'ho Non è giusto Però Sì che è giusto Dopo aver pienato così tanto Magari Eh c'era il bonus In effetto Ma alla fine ho fatto bene A morire Questo è il bonus Che mi potrebbe far bestegnare Se fallisco Esatto Devo stare attenta Ok Ok Andiamo avanti Con cannina Ok E qua la stessa cosa Eccolo qua il punto Frega niente Faccio così Evviva Yeah Facchie Cos'è Cos'è tutto sto lago Oggi Ti spacco il culo Ti spacco Altro che Ti cambio Come un Macintosh Eh qua E qua ho spallito Quindi aspettiamo Che torni sulla piattaforma Intanto io Eh va in culo Eh va in culo Eh aveva un bel pezzo da fare Aveva un bel pezzetone da fare Se ce la facevo prima Non morire Non morire Roba che farò adesso I suppose Ok Quanto manca Alla fine Eh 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 Il te parea Poteva andare a salvare No? No? Sono troppo ignorante Per pensare Cos'è roba